Dio a voi cazzai, dà mai cazzai Dio a voi cazzai Dio a voi cazzai Dai Mauro Dio a voi cazzai Dio a voi cazzai Ma vedi che cazzai Ma vedi che cazzai Ma vedi scherzai Ma te che vedi via la gente Andai lì se piace Quando che torna il prossimo rosso entra in azione Solo voi due, no tutti gli altri Sì ma vedi dentro lì ma vedi Chiede se avete la iphone e te filmi Ok dai